La mia gelosia, la mia solitudine sei tu La mia rabbia vera sei sempre tu Ora non mi chiederei per te Se la testa bassa vado via per il piede sei l'unza te È stata una ferata esclusiva con un mito dello spettacolo italiano, Iva Zanicchi 50 anni di carriera straordinaria, di storia d'Italia, di storia della canzone italiana di aneddoti, di risate, di passione, di genuinità Io potenzialmente, lui è poco bravissimo, non vi lascia cucinare Adesso cominciamo e anche ogni tanto anche due capelletti prodotti se li facciamo Arrarmi